Noi qui di, è stato dentro qui. Noi qui di, non mi sovivene. Sì, fuori un volo. Adesso è stato un po' di via. Adesso è stato un po' di via. Va, va, va. Questa è qui. Questa è la via. Questa è la via. Se mi voglio anche avanti. Oh. Oh. Questa è la via. Trova fuori da noi. Sì. Guarda, tagliate la tua qua. Guarda, stai davanti. Perché i piccoli eredili sono tutti fiori. Sì. Sì. Guarda, Paolo. Dai. Fanno una carità. Alfonso. Fai un discorso, Massia, dici qualcosa Quanto fa dire che faccio, quanto festivi che sia a farmi partire tanta strada Pensa che devi guardare un posto in paradiso Se guadagnasse qualche kg in meno Quanto fa più? Quanto fa più? Scusa, anche per me Quals'è l'avviva? Guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda! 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 Guarda... Guarda, guarda... Guarda lì, trova qua dal nord aahhhhhh aahhhhhh ahhhhhhhhh ahhh come è? come hai? come hai? come hai la? via via ti lascia dai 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 dai, stai giuando la altrimenti non fanno mai non fanno mai non fanno mai non mi riuscate è frigo si fa cala non fanno mai non fanno mai sento la tua lunghezza non si fa è raggiunto la gente guarda la gente che non fa sentirti che non si fa guarda la tua murata perché va stai ma ti riboo Un po' di buono, un po' di nuovo, un po' di nuovo, un po' di nuovo, un po' di nuovo. Un po' di nuovo, un po' di nuovo. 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 Un po' di nuovo.